La bataille qui oppose les frères Fratascio à Amazon, c'est un peu David contre Goliath. Ils accusent le géant américain d'avoir utilisé leur logo à des fins commerciales. Nés dans les années 60, à Naples, ces ados, sans bagage scolaire, ont l'idée de créer un empire musical en partant de rien. Le petit label Mixed by Harry voit le jour dans les années 80, une marque apposée sur les cassettes de l'époque et qui ancre ce savoir-faire tout particulier, celui du piratage. Alors, au plus haut, 100 personnes travaillent pour cette fratrie et plus de 200 000 cassettes sont vendues chaque semaine. Une entreprise florissante qui profite d'une juridiction sur le copyright inexistante. Quando abbiamo iniziato proprio queste leggi non esistevano, siccome stando in un quartiere come Forcella si facevano reati in tutte le maniere, quando a noi ci capitava e facevano un blitz e venivano in un nostro deposito che noi stavamo vendendo cassette, la polizia ci guardava e diceva: "Sono i fratelli Baeri, lasciali stare, sono dei bravi ragazzi", e se ne andavano. Ogni mattina scendevamo con la fascia alla Rambo in fronte che non si vedeva ma ce l'avevamo. Vivevamo con l'area di chi vive a caso perché noi eravamo invisibili nel quartiere, un quartiere dove si fa contraffazione, droga, camorra. Eravamo gli ultimi del problema in quella zona. È iniziato tutto da qui. Forse i più giovani non sanno neanche cosa sia questo oggetto, ma all'inizio degli anni '80 i fratelli Frattasio hanno creato un mercato parallelo che ha esportato musica in tutto il mondo. E non vi nascondo che anche io, quando ero più giovane, ho comprato alcune di queste cassette nelle bancarelle di Napoli. Après avoir payé leur dette à la justice, en 2016, les frères Fratascio déposent la marque en bonne et due forme, mais ironie du sort pour ces adeptes du piratage, ils s'aperçoivent qu'Amazon vend des vêtements en utilisant leur logo sans leur accord. Hanno un po', come si dice, peccato di presunzione, non so, di autorità su questa cosa. Vedremo, io quello che voglio attendere chiaramente se la legge è uguale per tutti, perché noi per questo abbiamo pagato. La prima cosa ci siamo detti fra di noi è il karma, no? Perché poi da pirati a piratati... Enrico Fratascio était pirate pour le travail, mais reste un DJ avant tout par passion. Il lui reste désormais son amour de la musique et de cette marque toujours célèbre dans le monde entier.